vedo un anno difficile per chi lavora, perché abbiamo alle spalle non solo la pandemia ma la guerra che ha determinato un peggioramento delle condizioni di vita e di lavoro delle persone. Il futuro non è roseo per il segretario generale della CGIL Maurizio Landini, maestre per il congresso metropolitano del sindacato veneziano. Molti non arrivano alla fine del mese, nel lavoro la precarietà è altissima e il governo non pare intenzionato ad affrontare temi basilari, come quella riforma fiscale che, unita ad un serio contrasto all'evasione, aumenterebbe salari e potere d'acquisto di lavoratori dipendenti e pensionati in un periodo di drammatici rincari. La benzina sta aumentando perché il governo ha deciso di non proseguire col provvedimento che aveva preso sulle accise. E ha scelto di fare la marchetta elettorale della flat tax, ha scelto di fare la marchetta elettorale dei condoni e quindi ha spostato le risorse che servivano a tutelare il reddito delle persone da un'altra parte. C'è poi il dato tragico delle morti sul lavoro. Nel 2022, secondo l'INAIL, sono state 1404, 4 al giorno, 135 solo in Veneto, secondo in Italia in questa drammatica classifica. C'è anche un problema che riguarda la cultura del fare impresa e per affrontare questo tema bisogna intervenire sul sistema degli appalti, perché buona parte degli infortuni avvengono proprio anche per lavoratori che sono in appalto, che sono precari. I rincari di luce e gas sono dovuti alla guerra, Landini dice basta con l'aumento delle spese militari, ma soprattutto alla speculazione. Al governo però non mancherebbero gli strumenti per affrontare la crisi. Investire sulle energie rinnovabili, il che vuol dire costruire le filiere produttive perché così i pannelli solari e le pale eoliche non le compriamo dalla Cina ma siamo capaci di farle noi, e avere un'autonomia e una sovranità energetica significa anche essere un paese che può dire la sua sul piano delle politiche industriali e sul piano della costruzione di un'Europa che abbia questa dimensione.